Vai Prisci! Grazie Prisci! E' incrocia le dita Mamma mia 3 minuti della fine Può esserci il conto del pareggio Caccio di rigore Va a Prisci Valli Prisci! Vai! Go! Siamo! E andiamo! E andiamo! E andiamo! Ma andiamo! Andiamo! E andiamo! E andiamo! E andiamo! E andiamo! Ma andiamo! Mi prendi? Mando di lui vai a casa! E non mimini via!